Quando ti dico che mi sono finalmente laureato, tu mi rispondi? Sì, ma ora che ci fai con sta laurea? Quando ti racconti invece di aver trovato un buon lavoro senza essermi laureato, tu mi affermi? Ma scusa, non era meglio che ti prendivi prima una bella laurea? Quando ti rivelai che uscivo con la buonanza di turno, mi avvisasti? Stai attento che ti sta solo usando Quando ti dissi di aver trovato una brava ragazza semplice da sposare i miei armonisti? Ma chi te lo fa fare? Divertiti Quando ti mosso la mia nuova auto, tu mi fai notare subito i suoi difetti? Quando ti racconto delle mie due settimane in Cosa Smeralda, tu mi fai notare in quanto siano stati divertenti due o tre giorni a Mondragore? Vedi di cattivo occhio ogni mio successo? L'invidia è una brutta malattia della società voodierna Aiutaci anche tu a combattere questa piazza, basta poco Bastano due metri di corda, uno sgabbello ed un ramo abbastanza robusto da reggere il tuo peso Aiutaci anche tu Imbiccati! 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 Imbiccati!